Musica Salve a tutti Blazers e bentornati nella serie di sopravvivenza Ci troviamo oggi in un bioma molto bello devo dire E anche molto lontano da casa Ci troviamo a nord della nostra base per l'esattezza E siamo venuti fino a qui per cercare una caverna mai visitata E anche così per fare un po' di esplorazione Alla ricerca di cose Principalmente dungeon perché mi interessa trovare una targhetta E magari mi interessa anche trovare qualche armatura per cavalli Possibilmente in diamante E anche dei diamanti stessi perché no Se li troviamo ce li prendiamo Ho anche visto che in questa zona ci sono molte rocce nuove della 1.8 Quindi dell'ultima versione uscita Vale a dire l'andesite, la diorite eccetera Che non abbiamo nella nostra base Perché è un mondo generato in precedenza Quindi è generato nella 1.7 Per cui volendo possiamo anche raccoglierne un po' Intanto io sto anche uccidendo delle pecore Perché mi ero dimenticato di portarmi un letto Per settare il punto di spawn Che è una cosa importantissima Perché se crepiamo qui Ora che ci torniamo abbiamo perso tutto E qua ci sono posti molto faighi Allora noi siamo andati Sì esattamente verso nord Quindi quando dovremo tornare Basterà andare a sud O controllato per sicurezza Mi devo solo cercare l'entrata di una qualche caverna Allora qua ho i materiali per farmi un letto E quindi settare il nostro punto di spawn All'entrata dell'ipotetica caverna Che potrebbe essere questa O anche... no quella no Troppi scheletri Non c'ho voglia Allora ci mettiamo qui Mettiamoci una bella torcia Facciamo al volo una crafting table Che sappiamo fare Perché state rompendo i coglioni ragazzi Volete giocare a chi cecchina di più Mi era spawnato dietro il culo Ma scusa Mica erano là E te? Oh Mi giro e mi trovo gli scheletri addosso Ma stiamo scherzando ragazzi Mi avete fatto prendere uno spavinto E sarà meglio far tornare il giorno prima possibile Dai mettiamo giù sta crafting table Va la mettiamo qui Ci facciamo il letto Eccolo qui Lo piazzo qui E andiamo subito a dormire È venuto il giorno Quindi possiamo ora Avventurarci più tranquillamente nella caverna Mettiamo a posto questo Lo scheletro Morirà da sé probabilmente Però Mastardo Cosa mi colpisci che stai morendo Su Prendo anche le tue frecce Anche se ho l'arco infinito Le prendo così giusto per sfregio E non ho portato tante torce però Perché sono stupido Bam Sciolto come il burro in padella Questo albero Cioè quest'ascia è una cosa favolosa E intanto qui abbiamo già della diurite Che direi di raccogliere Perché male non fa E perché a casa Questi blocchi non spawnano Certo Si possono anche craftare questi blocchi Però non mi ricordo bene i crafting Ma ce ne sono alcuni Che contengono il quarzo Quindi usare il quarzo Per fare delle rocce Capite che non è Molto conveniente È meglio trovarle E raccoglierle Quando le trovate in natura Ecco qui ragazzi Quanto ne abbiamo raccolto Direi abbastanza Ho raccolto anche del ferro Cioè il ferro mi rifiuto di prenderlo Tanto nella farm Allora Ok Nella farm Ne abbiamo a sufficienza Quindi questo mollalo qui Allora Si ferma qui Vero? Si Bella merda di caverna Ragazzi abbiamo fatto 8 km Per una caverna così di merda Mi stai dicendo questo? Proveremo questa Intanto mi prendo anche del carbone Perché il carbone lo sto finendo E magari il carbone Ce lo prendiamo col piccone fortunato Spostiamo un attimo l'ascia Che intanto Non è che serva più di tanto In questo momento Ci prendiamo anche questo Granito Ragazzi Direi che è ora Di andare giù Qua già vedo del carbone Quindi prendiamolo con fortuna In modo da ottimizzare il processo E qua c'era un enderman O sbaglio Perché vedo Sta scappando Vedo le particelle Ma l'enderman non lo vedo Si l'ho intravisto Sta scappando da noi O ci sta portando Ce ne sono due Mi hanno fatto l'imboscata Stronzi Ma fanculo Adesso scomparsi Mi hanno fatto l'imboscata Allora è proprio vero Che l'odiate le Blaze Proviamo a scendere Di qui Viccolo cieco subito Cioè ragazzi Ok Mi pigliano per il culo Di qua C'è un creeper C'è un creeper C'è un creeper Con calma Si lo attacco con le bistecche Guarda Vai Bene Bisottato dai Niente male E qua si scende Effettivamente No un vicolo cieco Di merda Ma basta Allora Ci rimane Una via sola Può non essere Un vicolo cieco Ragazzi Vi prego Ah no da qua siamo venuti Più o meno No ok Qua ci sono delle strade Ce ne sono altre tre Bene Possiamo evitare I vicoli Ciechi Di merda Guarda Quante vicoli ciechi Dai però Stai presi per il culo E qua E fai Fa il giro dell'oca E ti rimanda qui Mamma mia Ma questa è la peggior caverna Che io abbia mai visto Ragazzi È la peggiore Cioè non ce n'è Non so più da dove son venuto Addirittura Cioè stanno accadendo cose strane Quei fottuti enderman Mi hanno portato via Dal percorso E mi sono veramente perso Cioè robe da matti Allora intanto Prendiamo Giusti giusti Quasi tre stack Di Carbone Che ci serve Allora facciamo così Prendine un altro po' Ancora Ancora uno Ancora uno Troppo Ok troppo Uno lo lasciamo giù Perché sennò ci occupa Troppo spazio E quindi E quindi niente Non so cosa fare Andiamo giù Tipo Più giù possibile Anche se ci sono vicoli ciechi E magari Provo a scavare A questo punto Perché Cioè Non so Non so da dove siamo arrivati Non so Come proseguire Forse siamo Ah siamo arrivati da lì Ecco esatto Ok qua tra gli alberi Dietro al nostro letto C'è un'altra Caverna Veicolo cieco Ragazzi Ma si può Ma si può Cioè sono venuto fino a qui Per farmi prendere Per il culo Così Cos'è sta croce Pure Mi faccio io il segno della croce Che qua Non se ne esce Se no E vabbè Io non mi arrendo Scavo Scavo Non ci credo Sono un genio Subito caverna sotto Subito caverna sotto Ragazzi ci ho creduto E c'è subito una caverna Bene Allora iniziamo subito A spammare torce E Mo' è un altro vicolo cieco Cioè vi immaginate Non ne posso più Chiamerò l'episodio Vicoli ciechi Tra un po' Per cui Possiamo proseguire Per esempio di qui Dove già ci sono Dei lapis Che prendiamo con fortuna Almeno Ne abbiamo poi Ho già pieno L'inventario Ma dai Tu muori Mori subito Dicevo almeno poi Abbiamo Qualcosa con cui incantare Anche se ne abbiamo altre Allora lascia giù Un po' Tutte se schifezzuoli inutili E' un vicolo cieco Non mi dire E' un vicolo cieco No Perché sai Sto facendo la collezione Dei vicoli ciechi Ah no Peccato Non è un vicolo cieco Allora proseguiamo E dove si va Cioè ragazzi Non torneremo più Indietro qui Guarda qua Ci si butta Creeper subito E beh ovviamente Ovviamente Grazie signor Creeper Molto simpatico A te Ti ho visto Quindi non mi freghi Come il tuo amico Muori subito E qua c'è dell'oro L'oro Me lo prendo volentieri Perché la nostra farm d'oro Purtroppo funziona Solo quando ci sei vicino Ah è dello smeraldo anche Quanti hanno fatti Uno solo Con la fortuna Ma dai Che bella fortuna che ho Comunque dicevo L'oro lo prendo perché Comunque la farm Lo produce sì Però se non ci sei Appresso Non produce niente Non spawna niente Quindi Fa sempre comodo Un po' d'oro Mori Scaviamoci un mini tunnel Per schivare la lava Si spera Ecco qua Così usciamo da qui Vediamo un po' cosa c'è A parte la lava Appunto Allora qua ci sono Tutto laggato qua Ok abbiamo avuto Uno spoiler Di quello che ci aspetta Altri lapis Li prendo volentieri E qui c'è Altra luce Perché c'è Altra lava E poi non si prosegue Ok siamo Intanto arrivati Ad altezza 11 Orca Eva Ma allora Cosa avevo visto laggiù? Sembrava ancora più in basso Però C'è Altezza 11 È già Bella bassa Chissà Oh mio dio Cosa ho fatto? Che cazzo di rischio Mi son preso Se non c'era questo Fottuto blocco di ghiaia qui Perdevo tutto Bruciavo tutto quanto Ragazzi E dai ogni tanto Una fortuna ci sta Non ci si può dire niente Allora dai E qua c'è qualcos'altro Ok Purtroppo non sto trovando Dungeon per ora Non è che sia una cosa Così immediata Logicamente Però mi avrebbe Fatto piacere Allora facciamo un po' Piazza pulita Ok Scendi Anzi avevo visto uno zombie Non lo vedo più Qua c'è uno scheletro Bam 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 Quello dei fleaston No bam bam E voi Oddio sta arrivando l'orda In aiuto Ok adesso non finiamo più di ucciderli Mi sa Dai muori Muori Ok Smeraldo Ragazzi smeraldo Quanti Me ne droppa Quattro Questa volta sono stato fortunatissimo Molto bene Adesso andiamo però Di qui Dove ci sono altri 8000 Mob Odiosi E ma basta Sti 8000 Creeper Dai Cos'è Di qua Di qua Non ci siamo stati Ci sono altri Creeper Qua si scende Tu devi morire Però perché Se no dai fastidio Tu muori pure Tac Tac Ok Muori Muori Diamanti Dai Dai è così Bella Ragazzi Quanti sono Almeno 4 Li abbiamo Anzi con fortuna Dovremmo farne di più Quindi qua ne ha droppato 1 Qua 2 Se non l'ho visto male Vediamo con questi 6 diamanti 6 diamanti Veramente Ci è andata molto male Altro che fortuna E qua c'è un'altra pozza di lava Che Probabilmente non porta da nessuna parte E ragazzi Penso di aver visitato Per intero Questa caverna Non è stata Un granché Magari vediamo Di rifarci un po' Con questo smeraldo Andiamo a prenderlo Bella Quanti? 1 Si mi sa 1 Appunto dicevo Non è stata un granché Quindi adesso usciamo O almeno Salgo da qui Vediamo dove ci porta Questa salita Qua si scende ancora Però Ah Vicolo cieco Forbacchione No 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 Attenzione Attenzione Si va avanti Vicolo cieco Vicolo cieco Bella Non trovavo l'uscita Per cui mi sono fatto un tunnel E ora Finalmente ci siamo Dove siamo spuntati? No Sul serio Dove sono? Sono da tutt'altra parte Ragazzi Oddio Che posto è? Non so Non so dove siamo Vabbè Comunque Ah forse siamo entrati da lì Lì c'è tipo una foresta Ok Comunque Nel dubbio Bisogna andare a sud Tutto qui Quindi non dovrebbe essere un grosso problema Io in questi momenti Mi immagino il notch Che sta lì con l'orecchio puntato E dice Cosa cosa? Volevi un dungeon? Volevi le targhette? Volevi i diamanti? Bah Ti accontento Ti do Sei miseri diamanti E poi ti arrangi Eh perché è esattamente Quello che è successo Però magari facciamo un'altra capatina E qualche altra grotta Così Giusto per Non arrenderci Ecco Tipo qua Entriamo Entriamo Prendiamo Questi tre pezzi di carbone Così ci rifacciamo Lo stack Anzi ancora un po' Ancora un po' Perfetto Perfetto Ok adesso andiamo Ci buttiamo subito giù Se si può Andiamo subito in profondità Cerchiamo di rifarci E invece si risbuca da qui Cioè noi siamo entrati lì Siamo sbucati da qua Bene Sì qua poi stiamo proprio Andando chissà dove C'è anche una capanna Delle streghe lì E siamo in una palude nuova Non è la palude Che abbiamo visto in precedenza Per cui ragazzi Direi di fermarci qui E quello che abbiamo ottenuto È un misero bottino Allora abbiamo un po' Di roccia nuova Il che mi fa piacere Del carbone Un po' di lapis Per l'enchanting Sei smeraldi Sei diamanti Non è proprio Niente di che Speravo di trovare Un dungeon Non è quello il problema Perché volevo La targhetta Prima di tutto Purtroppo Siamo stati sfortunati Non abbiamo trovato Assolutamente niente Anche facendo notte Direi che io Me ne torno a casa Quindi devo andare A sud Vale a dire Alla sinistra Dello schermo Alla mia destra In realtà E se vi è piaciuta La puntata Così un po' Diversa dal solito Di esplorazione Lasciate un bel like Nella prossima puntata Non so Se è uscito Lo snapshot Questa settimana Perché sto Pre-registrando Tutto prima di partire Quindi questo video L'ho registrato Un bel po' Di tempo fa Tipo la settimana scorsa Se è già uscito Lo snapshot Aspettatevi Nella prossima puntata Le novità Dello snapshot Se no Vedremo di inventarci Qualcos'altro Detto ciò Io vi saluto Un saluto Da Iron Blaze Ciao a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.